Musica Lunga apre eh, ritardala un po' di più Anticipa, destra piena e sinistra piena 50, 50 Sinistra piena, 50 Destra 4 e sinistra 3 più tieni 4 e sinistra 3 più tieni La eh, tieni la E destra 4, 4 la destra In sinistra 4 tieni 4 tieni e Destra 3, 3 questa 3 e Sinistra 4 tieni 4 tieni la eh In destra 4 4 destra e attenzione Sinistra 3 lunga lunga Quando vedi il cartello giù il gas Via, vai, giù ora, giù Giù ora, 50 Arrosso ritarda, poco destra 3 100, ritardala Leluca, troppo prima entri Anticipa sinistra 5, apre vai 200, al cartello Sinistra piena, 50 Attenzione ritarda, sinistra 2 tieni Questa è una sinistra piena eh 50, sinistra 2 Tieni la giù in fronte Ritardala eh Ritardala E Tieni la anche eh E Dai Gas Destra 3 apre In destra piena 3 apre in destra piena Per destra 4 e Sinistra 3 più 4 4 e 3 più 3 più la sinistra E Destra piena Per attenzione a Ryle Ritarda poco Destra 3 tieni 3 tieni In sinistra 2 apre Ritardala 2 Ritardala bene Apre questa eh Via In via Sinistra 4 tieni 4 tieni E Destra 3 tieni E Sinistra 2 Sinistra 2 50 Stai a sinistra E allo zip Destra 2 Destra 2 allo zip 2 Per Sinistra piena Via Sinistra piena E Destra piena E Sinistra 4 E destra 4 Apre Scipola 200 A Ryle Ritarda bene Sinistra 2 Apre vai Sinistra 2 Apre vai 50 eh 50 Via ora Sinistra piena Tieni E Destra 3 Apre vai 50 Al Casotto Via Vai Cassola Casotto ritarda bene Sinistra 2 Scipola Occhio 2 scivola E Ritarda Un po' di più Luca E Destra piena E sinistra piena 50 destri Sinistra 4 Tieni E destra 2 Gira 2 gira Quella 2 gira 2 gira E Sinistra piena 100 Piena eh Sinistra piena 100 Ritarda Sinistra 2 Sinistra 2 2 2 100 sinistri Tieni Per destra 2 Apri Per destra 2 Apri Quindi apri il volante In uscita eh 100 Via Apri ora 100 Sinistra piena E destra piena E destra piena Per attenzione Ritarda poco Sinistra 3 Subito inversione Destra Subito inversione Calma Subito inversione Destra Scala le tutte Dai Ora Ora Dai Bravo 50 Attenzione Stai a sinistra Destra 2 Piano Hai convinto qui Destra 2 In inversione Sinistra Stretta eh Gira la schiaffo Dai Forte ora Dai 30 Vai Dai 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 30 Stai a sinistra Destra 2 Vai 2 vai 100 Via Via Va bene Luca Va bene Concentrato ora eh Dosso dritto Stai a sinistra Per destra piena 30 Al muro ritarda Sinistra Tre lunghe Chiude poco E al rosso Apre giù Calma eh Non dare quei colpi di sterzo 50 Dosso e anticipa Destra 4 Anticipa eh 4 E anticipa Sinistra piena 200 Via 200 Sinistra piena Laggiù in fondo 30 Sinistra piena 30 Destra 3 più Apre lunga 3 più Apre lunga 3 più Apre lunga In ritarda poco Sinistra 3 tieni 3 tieni E punto E punto di merda Calma qua Anticipa Destra 3 E anticipa Sinistra piena 30 Molta attenzione Sinistra 3 Meno subito Inversione destra Mettila prima subito Mettila Ora Ora Mettila Luca Vai Dai Sinistra piena Pestai a sinistra Cento a vista Le arrosso Destra 3 Apre sconnesso Destra 3 Apre lo sterzo Occhio che è sconnesso E destra 4 4 Dosso Occhio qua Destra 4 ancora E sinistra 4 Chiude 3 4 chiude 3 E questa E sconnessa Chiude 3 30 Destra 3 Lunga Tieni corda 3 lunga Tieni corda Fammela Tutta la corda 50 sinistri In attenzione Dosso su destra 4 Più Occhio a questo dosso Destra 4 più su dosso E tienilo 50 Attento Destra 4 No No 100 Destra 4 E sinistra 4 Destra 4 E sinistra 4 E a rosso Sinistra 3 3 questa E destra piena Dosso E sinistra 4 O meno E dosso E destra 3 Lunga No 3 lunga No E ritarda poco Sinistra 4 Chiude 3 Alla pianta Chiude 3 Alla pianta Per sinistra 4 Per sinistra 4 Giù Stop Bene dai Bene Bravo Luca Allora